Un saluto ai nostri amici, no? I nostri amici, carissimi. Carissimi, aero. In tutto il mondo. Per esempio, io vogliamo salutare, non so. Non facciamo nomi, non facciamo nomi. Salutiamo tutti. Tutti i ragazzi di Recco, dei Camogli, no? Certo, tutto litorale. De Genova Vesima. Certo. De Finale Ligure, de Celle. Celle. Celle, Pistorella. Pistorella. Eh? Piazza del Comune. Da Parigi, ciao. Bella per voi, no? Bella. Bella. No, ma che me l'hai fatto? Bella per voi.